What a beautiful dog, what a beautiful dog, what a beautiful dog, is looking at a gatto, is looking at a gatto, is looking at a gatto, ciao gatto. Oh, cocherino, oh cocherino, brunetti, brunettino, bello questo brunetto, bello. Oh, il sobronetto. Nini, scello. Vieni, amore, vieni. Nini? Nini? Gelosia. Nini? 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 Oh, l'amore della sua mamma. Nini? Oh, coccole. Ciao, nonna. Ciao, nonna. Eh? Oh, nonna? Nonna? Oh, nonna. Nonna? Vieni. Vieni. Bubi? Oh, nonna. Look at me. Nasone. Oh, gelosione. È un gelosione lui. È un gelosione. È un gelosione. Oh. Sit. Sit. Nonna. Nonna. Oh, zampetta. Sit. Zampa. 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 Zampa? Bruno? Zampa! Zampa? The other one. Zampa! Dov'è il gatto? Il gatto? Dov'è il gatto? Oh, no. Biscotto. Un biscotto? Ernini. Brunetti, Ernini. Oh, Nini. Il verigello, Nini. Oh. Bello, amore mio.